Buonasera a tutti i tifosi rossoneri, buonasera e benvenuti. Buonasera a tutti i tifosi rossoneri, buonasera e benvenuti. Buonasera a tutti i tifosi rossoneri, buonasera e benvenuti. Buonasera, il settimo gol di Andres Silva in Europa League. Esulta il portoghese, sorride il portoghese. 2-1 per noi, 2-1 per noi, 2-1 per noi. Vediamo, ha usato la punizione di Riccardo Rodriguez come stop a seguire Andres Silva e poi l'ha messa bene. Vediamo Riccardo Rodriguez che prova ad avanzare, Riccardo Rodriguez, Riccardo Rodriguez, la palla per Andres Silva che la spizza dietro ma è troppo lunga. Peccato per Borini, no la tiene in campo, Cutro, gol! Grande Fabio, grande Fabio, stava uscendo questa palla ma Borini l'ha tenuta dentro e Cutrone la girata in porta. Grande Borini, scatenato là sulla destra. Qui rivediamo Cialanoglu, la spizzata di Andres Silva, grande Fabio Borini. Non era facile rimetterla in mezzo come l'ha messa lui. Di controbalzo di piatto sulla fronte di Cutrone, 3-1 per noi, 3-1 per noi, 3-1 per noi. Pronto a mettere in mezzo, vai Turco 10, buona palla, Bolucci! Sfiora la traversa. C'è la Noglu, va la deviazione, Musacchio, ancora la palla che non entra. Andres Silva per Cutrone, Cutrone in mezzo a 3, Cutrone la gira bene per Andres Silva, c'è Cialanoglu libero, Cialanoglu, Turco 10, attento Turco 10, attento Turco 10. La palla messa in mezzo, Andres Silva, Andres Silva spalla la porta, gol! Gol di Andres Silva! Vediamo se l'ha toccata Lucchino ma il gol è tutto di Andres Silva, bella azione nostra. Vediamo la bella palla di Cialanoglu, era in posizione regolare, Andres Silva si scosta, Cutrone è entrata prima, è entrata prima della scivolata di Luca Antonelli che non l'ha toccata. Cutrone, Cutrone porta vuoto, 5-1 come all'andata, come all'Elsa per Stadion. Gol di Patrick Cutrone, doppietta per lui e per noi, è finita la partita, 5-1 e il Milan passa ai sedicesimi come prima squadra del girone. E' tutto dunque da Milano San Siro, è finita bene, finita in gloria, bravi ragazzi, l'avventura europea del Milan continua. Ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti.